tutti ragazzi in questo angolo d'inferno. Io come al solito sono sempre Leonardo e oggi registriamo il secondo episodio. Finalmente dopo 30.000 problemi siamo finalmente qui. Come al solito ho la mia scaletta preparata. Questo episodio sarà il primo in cui finalmente introdurremo un ospite. L'avrete già visto dal titolo. Questo episodio tratterà di epilessia. Ok, questa introduzione va bene. È difficilissimo per me è difficilissimo. Prima però di introdurre appunto il nostro ospite, vorrei fare un excursus su in generale questa malattia. Ho fatto un bel po' di ricerca, in realtà ho fatto un po' di ricerca, questo non è un video prettamente scientifico, ovviamente io non sono un esperto del settore, quindi se volete verificare un qualcosa che io ho detto, appunto andatelo a cercare sulle fonti che io metterò in descrizione, metterò diverse fonti in cui ho trovato i dati e appunto andatevelo a verificare voi. Usate Google Scholar, dove vengono pubblicate le proprie ricerche, e direi che possiamo cominciare facendo un appunto excursus su che cos'è l'epilessia. Allora, innanzitutto questa è una malattia presente in circa l'1% della popolazione sia italiana che mondiale. In Italia sono circa 500.000 le persone che soffrono di epilessia e 70 milioni al mondo. Questa malattia si manifesta come una scarica elettrica anomala nel cervello che appunto può causare le crisi epilettiche. Ho creato un'immagine che ho preso da un articolo che poi vi metterò in descrizione, un articolo abbastanza importante non ce l'ho segnato qui, però tanto l'ho scritto nell'immagine, in cui possiamo appunto dividere le crisi e poi i tipi di epilessia. Ho l'immagine qui giusto perché appunto se no non me ne sarei ricordato, ve la metterò in impressione nel mentre. Quindi le crisi epilettiche si dividono principalmente in due tipi, poi vabbè le crisi sconosciute in cui non si sa da quale parte del cervello vengono, però abbiamo principalmente crisi focali e crisi generalizzate, crisi focali o crisi parziali e crisi generalizzate. Le crisi focali o parziali provengono da una zona specifica della corteccia cerebrale, quindi appunto come abbiamo detto sono scariche elettriche che vengono appunto da una zona specifica della corteccia cerebrale, mentre nelle crisi generalizzate la scarica elettrica avviene da entrambi gli emisferi cerebrali. Dalle crisi, da questo tipo di crisi possiamo appunto parlare della sindrome epilettica, che quindi appunto è epilessia focale, epilessia generalizzata, una combinazione delle due, focale e poi generalizzata oppure sconosciuta, come abbiamo detto prima. Quindi appunto l'epilessia focale è una scarica elettrica proveniente da una zona specifica della corteccia cerebrale, epilessia generalizzata da entrambi gli emisferi, mentre la combinazione sarebbe la crisi focale, quindi la scarica elettrica che avviene in un determinato punto della corteccia cerebrale che poi si espande in tutta nel resto della corteccia o in altre zone della corteccia. Qui inoltre possiamo dividere anche l'epilessia focale in sintomatica e criptogenica, in cui l'epilessia focale sintomatica è provocata da lesioni strutturali che possono essere anche per esempio tumori o aree ischemiche, come ho scritto negli appunti. Invece l'epilessia focale criptogenica, come dice pure il nome, è un'epilessia che avviene in assenza di lesioni che vengono rilevate da un attacco oppure da una risonanza magnetica. Non sono cambiato ancora, non so parlare, sono ancora qui. Generalmente l'epilessia avviene in bambini abbastanza piccoli nell'infanzia oppure avviene dopo i 65 anni. Questo nostro caso invece è abbastanza speciale. Direi che
ho altre cose scritte ma ne possiamo parlare nel mentre, direi che possiamo introdurre il nostro ospite epilettico. Prego Rebecca, unisciti a me nella poltrona. Eccoci qui. Sei in ansia? Giusto un pochino. Allora, benvenuta Rebecca in Dive in My Mind. Prego, presentati al pubblico, di che cosa fai. Dai, ci siamo insieme in questa barca. Sono Rebecca, ho 22 anni e frequento la facoltà Scienze Biologiche all'Università Politecnica delle Marche a Ancona e sono al mio primo anno fuori corso e... Anch'io. Infatti andiamo insieme. Allora Rebecca, dai, ce la possiamo fare. Allora, intanto parliamo della tua malattia. Innanzitutto, quando è cominciato il tuo caso? Allora, io soffro di epilessia ormai da 3 anni buoni. Infatti il primo attacco epilettico ce l'ho avuto nel settembre 2021. Poi oltretutto una serata in cui comunque noi due stavamo insieme Presente. e io diciamo che in quel momento ancora non sapevo comunque di soffrire epilessia, ma poi in seguito ho fatto varie visite, poi appunto siccome ho avuto anche altri attacchi sono stata anche ricoverata all'ospedale sostanzialmente, in cui ho fatto tantissimi accertamenti e da lì poi ho scoperto appunto di soffrire epilessia. Quante volte ricoverata in ospedale, molte volte che ci ho portato pure io. Sì. Innanzitutto ricordiamo che durante una crisi epilettica che cosa fare? Quando avviene, lo dico io perché molte volte ho assistito a molte sue crisi epilettiche. Lui mi ha sempre salvato la vita. Vabbè, nel senso, allora, innanzitutto mai mettere le mani dentro la bocca del paziente che sta soffrendo, perché ti potrebbe partire via il ditino. Durante le crisi epilettiche il corpo si irrigidisce tutto e la mascella viene serrata, il che significa che, anche se ovviamente lei non vorrebbe, se io gli metto un dito là dentro, quando avviene la crisi la mascella si serra e io non ho più il ditino, come ho già detto. Quindi cercare in qualche modo possibilmente di tenere ferma la mascella per non fargli mordere la lingua, quello sì, molte volte è impossibile fare questo, quindi non è una cosa su cui bisogna esattamente concentrarsi, anche perché probabilmente ogni crisi sempre succederà che l'affetto dalla crisi si morderà la lingua e se la ferirà. Speriamo che non se la stacchi, però succede. Mettere sicuramente appena finisce la crisi o appena possibile il paziente di lato, in modo che il paziente non soffochi nei propri liquidi, nella propria saliva, e chiamare i soccorsi immediatamente. È l'unica cosa che si può fare. E per ora è andata bene. Quante crisi ci siamo fatti? Più o meno? Parecchie. 5-6 sicuro. Sì, 5-6 sicuro. Va bene. C'è qualcosa? Minimo 7. Minimo 7 crisi, minimo. Quindi però perché soffri di epilessia tu? Che cosa hai scoperto dopo vari accertamenti, dopo le varie crisi epilettiche? Allora, con la risonanza praticamente ho scoperto che la mia epilessia è data da, diciamo, un piccolo taglietto che ho nell'emisfero frontale sinistro del cervello. Quindi probabilmente parliamo, come abbiamo visto prima, di epilessia focale sintomatica. Probabilmente, non so effettivamente dove avvengono le scariche nel suo caso, però avviene comunque per una lesione strutturale. Sì, infatti questo taglietto è dato da un trauma che molto probabilmente ho avuto da piccola, che però non ricordo. Da piccola però a quanto pare è venuto molto tempo dopo queste... Sì, infatti mi ha detto che è una rarità, però a volte può accadere.
Infatti, perché come abbiamo detto prima, l'epilessia avviene principalmente o nell'infanzia o nei casi dopo i 65 anni. Tu sei speciale. Va bene. Allora, innanzitutto, per te, che cos'è che scatena una crisi epilettica? Perché le crisi epilettiche possono essere scatenate da vari fattori, no? Qual è il tuo caso? Il mio, diciamo, fattore principale scatenante è lo stress, sicuramente. Poi ho notato che influisce molto anche il ciclo. Perché anche il ciclo comunque è un fattore di stress, quindi ritorniamo sempre sullo stesso argomento. Perché infatti i fattori scatenanti per l'epilessia sono molti e molti di questi fattori sono fattori che sono connessi allo stress. Per esempio l'ansia. Sì. Perché diciamo che la tua è un'epilessia in cui l'ansia ne fa molto da padrone. Sì, poi Sempre quando ho scoperto di soffrire epilessia, ovviamente la mia ansia è ancora è aumentata ulteriormente. Ovviamente l'ansia causa lo stress ed ecco che arrivano le crisi epilettiche. Altri fattori scatenanti dell'epilessia possono essere distillazione, caffeina, punto da mettere, alcol, il ciclo, come ha detto Rebecca, privazione del sonno, stress, luci lampeggianti, fatica, stress di nuovo e farmaci. Infatti un altro problema mio è proprio l'insonnia, che poi è molto divertente, il farmaco che prendo causa insonnia. Quindi Perfetto. Qual è il farmaco che prendi? Amales. L'Amales, in cui il principio attivo è l'Amotrigina, che è appunto un antiepilettico. Sì. Questo farmaco, lo dico perché l'ho cercato ovviamente, è proprio un antiepilettico, cioè significa che va a bloccare i segnali elettrici nel cervello che cominciano le crisi epilettiche. Ok, tu quando avviene una crisi epilettica, ti dico come te la vivi, ma ovviamente significa che cosa provi, che cosa senti. Allora, è una sensazione bruttissima, partiamo da questo presupposto. I fattori che mi preavvisano che sta per arrivare una crisi, innanzitutto è la paralisi della mano destra, proprio dato dal fatto che ho il taglietto nella parte sinistra del cervello. Poi forti giramenti di testa e poi diciamo che comincio a percepire tutto a rallentatore, comincio a averci difficoltà ad esempio nel parlare, nell'ascoltare e poi comincio anche a essere proprio stanca, infatti ogni volta mi metto sempre distesa sul letto, solo che nel momento in cui mi metto distesa sul letto, non lo so, la cosa peggiora ulteriormente perché mi faccio prendere dall'ansia ogni volta e quindi lì è come se cioè la sensazione che provo è quella che provi quando ad esempio caschi nel vuoto. Madonna. Quindi non è molto piacevole, ecco. E il dopo dell'attacco diciamo che anche lì è molto brutto, più che altro perché appunto ti acciacchi la lingua. Sì, Okay. Che serri la lingua in mezzo alla mascella. Ok, quindi ti acciacchi la lingua e quindi diciamo che è una sensazione molto molto dolorosa perché poi hai difficoltà anche nel deglutire, bere acqua, mangiare e poi la sensazione più brutta è il fatto che comunque quando riprendi coscienza non hai per un determinato periodo sensibilità alle gambe, quindi te è come se hai le gambe paralizzate. E poi un altro sintomo può essere la nausea, infatti a volte mi è capitato appunto di vomitare comunque nel dopo. E tu mentre che hai una crisi ovviamente hai un momento di buio, giusto? Sì, in cui io non mi rendo conto di niente. Dopo la crisi questo momento di buio ti ritorna in mente oppure è proprio un momento assente? No, io infatti a volte mi è capitato che neanche mi rendevo conto se effettivamente ci ho avuto una crisi epilettica o meno. Ho capito. L'ultima crisi che hai avuto quando è stata?
A aprile dell'anno scorso, durante la sessione, in cui nell'arco di una settimana ho avuto 2 attacchi epilettici. Ero sempre presente. Esatto. Ok, tornando all'Amales, questi farmaci antiepilettici hanno qualche effetto collaterale a parte l'insonnia di cui abbiamo già parlato? Sì, allora, mal di testa, cosa che ne soffrivo soprattutto all'inizio, però ultimamente è diminuita. Poi, diciamo, le cose peggiori sono il tremolio alle mani e soprattutto la perdita a volte della sensibilità delle mani, soprattutto la mano destra, in cui quindi ci sono alcuni momenti in cui faccio fatica, ad esempio anche semplicemente aprire una bottiglia, comunque cose che non richiedono appunto tutta questa fatica, ma per me risultano comunque difficili. E questa penso sia la cosa peggiore, o insieme all'insonnia. Ovviamente io non te l'ho detto prima, ma sì, perché adesso cominciamo con domande forse che un po' più personali, diciamo. Se c'è qualche domanda a cui non vuoi rispondere, tranquillamente, dillo, io lo taglierò. Ok. Ovviamente se c'è qualcosa che ti mette a disagio, non c'è nessun problema, ok? Ok. Allora, l'epilessia è una malattia che comunque ti può precludere molte cose. A te che cosa ti ha precluso nella vita per ora? Allora, la cosa che diciamo di cui mi è dispiaciuto maggiore ovviamente è il fatto che non posso fare immersioni sott'acqua, e per io che comunque appunto faccio biologia marina, diciamo che non è una cosa molto bella. Sì, raccontiamolo, perché avendo fatto tirocinio nel laboratorio dell'università insieme, ci è appunto arrivata questa opportunità con un signore che abbiamo conosciuto di poter fare appunto il brevetto per le immersioni. Io sono riuscito a farlo, purtroppo Rebecca non è riuscita a farlo con me. E va bene, ci sono altre cose che ti... Poi sicuramente ovviamente il guidare. Certo. Per quanto tempo non devi avere crisi per guidare? Per poter guidare di nuovo? Per 2 anni, un anno. Non devi avere nessuna crisi per 2 anni di seguito. Cosa, 2 anni, un anno, oddio. 1 o 2 anni, non ne siamo sicuri. Ok, 1 o 2 anni. Ok, c'è invece che ti precludi qualcosa per paura che ti possa venire una crisi epilettica? Ma in realtà, cioè, quello no, però ovviamente in ogni situazione c'è sempre quell'ansia appunto che può capitare. Cioè, più Poi che c'hai altro... ansia. Sì, più che altro viene perché... ansia, Esatto, e ti cioè viene è la tutto un crisi. circolo. Anche quando non ti dovrebbe venire la crisi, Esatto, poi esatto, visto che esatto. c'hai paura che ti viene la crisi, ti viene Esatto. comunque la crisi. Poi perché più che altro c'ho ansia che mi viene... Stavolta mi sa che il nuovo episodio sarà Leonardo dice 8 volte crisi. Più che altro, cioè, c'ho ansia nel senso del fatto che c'ho paura che mi viene un attacco epilettico in momenti inopportuni, insomma, in situazioni non dovute, ad esempio durante un esame. Sempre quell'ansia persiste sempre. Mhm. Ok, siamo verso la conclusione, eh? Abbiamo già quasi fatto. Ammazza. Non ho preparato così tante domande, ho solo preparato le cose che diciamo davano un quadro completo su la vita di una persona che soffre di epilessia. Allora, appunto per concludere, hai qualche consiglio per chi soffre di epilessia o chi ha scoperto di soffrire di epilessia sul come viversi la vita e su magari che cosa evitare? Allora, sicuramente, diciamo, il scoprire di soffrire di epilessia all'inizio è una, diciamo, grande batosta, però poi ovviamente ti abitui alla situazione, quindi diciamo che prendi confidenza con la situazione e quindi capisci quali sono i tuoi presintomi di un attacco epilettico, quindi da lì diciamo riesci anche a prevenirlo. Ok, quindi il tuo consiglio sarebbe, dopo aver preso confidenza, una volta che si sono indagati i sintomi,
concentrarsi molto su questi sintomi Sì. in modo da poter evitare un attacco epilettico. Esatto. Per esempio, nel senso, appena capisci che ti stanno arrivando i sintomi, cerca di calmarti. Esatto, Respira. oppure stenditi appunto sul letto, se stai da sola stenditi e mettiti Mettiti già di di lato lato. subito. E poi altri Perché consigli- appunto, scusa se ti interrompo, una volta che hai capito i sintomi, se ti fai prendere dall'ansia quando sai quali sono i sintomi, ovviamente la situazione può solo peggiorare. Quindi Infatti io su questa cosa ancora, cioè ci sto lavorando. esatto, il consiglio sarebbe cercare di mantenere al minimo l'ansia e lo stress con qualsiasi cosa. Quindi, come abbiamo detto, anche tutte quelle sostanze che aumentano lo stress, come per esempio la caffeina. Esatto, oppure anche le sigarette, infatti nel mio caso che fumavo le sigarette ho dovuto smettere. Hai dovuto, cioè, Vabbè. grazie a Dio hai Sì, smesso. sì, infatti, fumare fa male ragazzi, quindi non fumate. Avevi qualcos'altro che ti ho interrotto? E poi, cioè, nel senso, se comunque è una cosa che crea molto sconforto, andare anche dallo psicologo, comunque, che sicuramente, cioè, ti aiuta. Certo. Ovviamente, a mio parere, bisogna andarci a prescindere dallo psicologo, Quello sicuramente. Anche se non soffri di epilessia, vacci allo Tutti psicologo, dovremmo testa di andarci allo cazzo. Ok. Per concludere, ultima domanda. Inerente all'epilessia nella tua vita, c'è qualcosa che vorresti migliorare appunto del tuo modo di vivere? Sicuramente appunto la questione dell'ansia, delle paranoie e quindi cioè, vivermi al meglio tutte le varie situazioni e non pensare oddio però metti adesso mi viene un attacco epilettico. Quello, Vivertela bene a prescindere. Esatto. Ovviamente vivertela bene porterà a meno crisi a prescindere. Sì. Ovviamente in qualsiasi caso di crisi epilettiche possono essere controllate dai farmaci. Nonostante il medico prescrive farmaci, però questo non stoppa a prescindere le crisi epilettiche, bisogna trovare il giusto dosaggio. Infatti Sì. tu sei dovuto andare molte volte dal medico dopo una crisi perché il dosaggio non era giusto. Sì, infatti adesso l'ho aumentato. Quanto è aumentato il dosaggio? E adesso 200 la mattina e 150 la sera. Milligrammi, giusto? Milligrammi, sì. E se anche questa volta non va bene il dosaggio dovrò cambiare farmaco. Ah, cambiare il proprio farmaco. Sì. Quante volte l'hai cambiato questo Amales il dosaggio? Tipo 4 volte? Sì, parecchie volte comunque. Perché considero che ho iniziato con 50 mg la mattina e 50 mg la sera. Perché l'epilessia comunque può essere controllata farmacologicamente. Nell'80% dei casi l'epilessia, grazie ai farmaci, è completamente controllata. Però c'è da capire qual è il giusto dosaggio. E quindi niente, io ti ringrazio per essere stata in questo episodio che è andato benissimo. C'avevi tanta ansia, però è andato bene. Cioè. Spero. Voglio ringraziare anche Josephine per avermi fatto questo schifosissimo taglio di capelli. Non è vero, per questo video. Prego. E per concludere, io in descrizione comunque metterò 2 associazioni, 2 fonti che appunto fanno ricerca sull'epilessia. Ovviamente non succederà, però metti qualcuno vuole donare, sicuramente meglio darli a queste associazioni piuttosto che alla Chiesa al 5 per 1000, teste di cazzo. Non me ne frega niente, io lo dico. Non è un attacco mirato. Sì, invece, non me ne frega niente. Io lo dico, meglio darlo alle associazioni di ricerca piuttosto che alla Chiesa. Non buttate i soldi con la Chiesa che ce l'hanno un sacco di soldi. Punto. E quindi concludiamo in modo in realtà incredibilmente facile rispetto all'altra volta questo episodio. Il prossimo episodio sarà proprio con la parrucchiera di turno, in cui, possiamo dirlo, parleremo probabilmente di ansia in generale. Io vi do saluto allora alla prossima volta, vi ringrazio per aver guardato il video, per aver guardato il video, se siete arrivati fino alla fine, vi ringrazio. No. Lasciate like e iscrivetevi al canale. Smasciate like.
E niente ragazzi, grazie mille Grazie. Rebecca, grazie mille alla regia lì dietro, alla prossima volta.